A Palermo, nel quartiere Brancaccio, è arrivato un altro no all'asilo nido voluto dal centro Padre Nostro, voluto da Don Pino Puglisi, il beato Don Pino Puglisi. Per alcuni politici ci sono altre priorità. Sentiamo Marco Gullà. Un asilo che non sa da fa. Le necessità sono altre, ci sono altre emergenze su Brancaccio e la risposta che alcuni consiglieri comunali di Palermo e dirigenti del municipio hanno dato a Maurizio Artale, presidente del centro Padre Nostro, che da anni lotta per far sorgere nel quartiere di Padre Puglisi un asilo nido. I 3 milioni di euro stanziati nel 2019 sono andati in perenzione, quindi niente più asilo a Brancaccio, non vi sarà più quel servizio per la prima infanzia, altissime in questo caso le responsabilità politiche. Ferma in seconda commissione all'urbanistica l'approvazione della variante al piano regolatorio per la costruzione dell'asilo nido di Brancaccio. Io penso che dalla dichiarazione che ho letto oggi sui giornali ci sia questo senso di politichese corretto che non aiuta a niente e a nessuno. Bisogna porre fine a questo rimpallo di responsabilità. E secondo il centro Padre Nostro le responsabilità sono solamente della politica palermitana, poco interessata a regalare un asilo in un quartiere dai tanti disagi e con un'alta percentuale di criminalità. Io sono stato disponibile a qualsiasi confronto. Il 22 di gennaio ho mandato un'email al Presidente della seconda commissione chiedendo di essere audito per diramare tutti i dubbi che potevano sorgere sulla costruzione di questo asilo nido. Perché forse meglio di chiunque altro in 30 anni di gestione del centro Padre Nostro posso diramare tutti i dubbi. Quindi ancora ad oggi non mi hanno risposto. Nel terreno dove dovrebbe sorgere l'asilo al momento c'è una discarica abusiva, uno dei tanti paradossi sociali e politici. E adesso uno sguardo al meteo. In Sicilia è allerta gialla, vediamo cosa ci riserva il tempo nei prossimi giorni con Francesco Aloi. Li indossiamo e li mettiamo da parte ad intermittenza. Giubbotto e sciarpe in Sicilia servono a fasi alterne. L'anticipo di primavera fino a qualche giorno fa. Adesso il tempo ci ricorda che siamo in inverno. Stiamo vivendo una stagione invernale decisamente sottotono sulla Sicilia, contesto climatico che è stato quasi sempre mite e secco, con pochissime precipitazioni. Tutta la Sicilia è colorata di giallo, un livello di allerta basso, quanto basta però per portare nuvoloni e pioggia. In queste ore sta transitando una modesta perturbazione, un modesto impulso instabile, che porta qualche precipitazione e anche qualche nevicata a quote superiori ai 1500-1800 metri. Nonostante tutto, però, questo sembra essere un inverno nero per l'Etna, e non solo, in senso figurato. Poca neve anche in montagna alle alte quote, l'Etna che è rimasto quasi sempre spoglio di neve. Da San Giovanni Licuti ad Ortigia, lo scorso weekend c'era chi è andato al mare. Pazzia per qualcuno, normalità per qualcun altro più temerario. Il meteo di adesso però non lo permette. In alcune zone dell'isola è previsto anche il vento. Ancora qualche giorno comunque, poi ritornerà la primavera di febbraio. Nel weekend arriverà un'altra perturbazione, ma anche in questo caso non in un contesto climatico molto freddo, infatti avremo comunque una ventilazione prevalente di scirocco, quindi le temperature si mantengono abbastanza miti. Breve pausa e poi il calcio. Ed eccoci al calcio, il Catania si gode la vittoria con la capolista Juve Stabia e pensa al futuro. Le prossime tappe sono Taranto e soprattutto Rimini e da lì si capirà che tipo di svolta ci sarà nella stagione che stiamo vivendo. Marco Carli. E adesso vietato guardare al passato, a rammarico di quello che poteva essere non è stato, perché la partita con la Juve Stabia, che ha rilanciato il Catania, ha dimostrato che i rossazzurri non sono da seconda metà della classifica, come finora però è stato. Il passato, errori compresi, non si cancella, ma adesso contano realmente il lavoro e il futuro. In vista di Taranto, match mai banale per i tifosi del Catania, e soprattutto in vista del ritorno con il Rimini in Coppa Italia, la partita che può indirizzare la parte decisiva della stagione, rappresentando una scorciatoia verso i play-off, che partirebbero
libero, qualora i rossazzurri incrociassero il Padova in finale, direttamente dalla fase nazionale. La partita con la Juve Stabia ha dimostrato che il Catania gioca meglio quando di testa è più libero. È successo anche nel secondo tempo con la Casertana, quando l'espulsione di Sturaro ha rappresentato quasi una leva per giocare senza condizionamenti. L'avvento del mental coach Eugenio Vassalle, già il rossazzurro nella stagione 2017-2018, in passato anche in B con Ascoli e Ternana, ha e avrà certamente il suo peso, così come il ritorno a pieno regime di Di Carmine e Zammarini, il rientro di Sturaro dalla squalifica, epidemia permettendo con il Taranto Lucarelli avrà qualche possibilità superiore di scelta. Rizzo intanto ha risolto consensualmente il contratto. Il tecnico valuterà anche in funzione del doppio impegno ravvicinato. Se la sfida in Puglia è importante, quella con Rimini è decisiva. Anche questo avrà il suo peso in una settimana intera di lavoro, una novità per un Catania ultimamente abituato a giocare ogni 3 giorni. Ed è ufficiale il divieto di trasferta a Taranto per i tifosi rossazzurri. Il provvedimento disposto dal prefetto del capoluogo pugliese vieta la vendita di biglietti ai residenti a Catania e provincia. La decisione è stata assunta per la rivalità tra le due tifoserie. Ci fermiamo qui, è tutto per questa edizione di Sicilia 24. Grazie per averci seguito, buona serata.